Grazie a tutti Oh certo, certo, Martini, allora, oliva E allora mi ha detto, signore, non posso provare quell'intimo soltanto perché ho la stessa taglia di una donna che peraltro potrebbe essere sua figlia Sì, così ha detto, aveva 30 anni meno di lui, e lui? E lui cosa? Se lei aveva 30 anni meno di lui, lui ne aveva 30 anni di più Ma no, ha scelluto mi ha reagito quando ti sei risultata di provare completo Ah, mi ha chiesto perché non volevo provarlo E perché? Perché non fa parte dei miei compiti provare l'intimo per i clienti Senza contare che non avrei mai potuto indossare un grisona con la faccia di una donna a bocca aperta stampata su pub Però... Se per questo c'è tanto gente che vende armi, è peggio, no? E perché una donna dovrebbe sentirsi più 30 con la faccia di una star a bocca spalancata lì? Ma Beth, la middle class americana non eccella eccetto nel gusto Il mondo è top, i grandi numeri sono pop E se il tuo target è quello, ti tocca vendere per i zombie con la faccia di madonna Ma chi a bocca aperta suggerisce una cosa Un asolazio? Sì, anche se è bel piatto, è che a te quelle cose, andiamo E lo vuoi sapere una cosa? E pensami una baruta Tu sei successo? Sono successo con un incidente No I signori devono fare colazione? Ah, grazie Un cappè nero? Un cappè nero per due Tra l'altro, asce Volete dei donalds, sono ancora calchi No, grazie Grazie, va bene così Acqua minerale? Ma che c'è ancora? Non lo dite dell'acqua minerale, non lo dite solo il caffè No, c'è il caffè, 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 per favore Certo Grazie Solo il caffè Solo il caffè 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 750.000 persone, significano 7500 persone in ogni ora Quindi? Quindi, se posso permettermi, trovo un acronistico litigare per nuovo Con tutta la scelta che c'è Ah, meglio, sei fidanzata? Sì, ma non hai fidanzato meglio, certo? Tenetelo stretto Oh, da rietta Io cerco di mantenere una sana, robusta indipendenza E questa tua sana, robusta indipendenza, mora che dopo l'entusiasmo tra di voi? Direi che l'entusiasmo non è così presente nel nostro rapporto Ah, anzi, diciamo pure che il grande assente Però, però hai un fidanzato Tu hai un fidanzato della capitale del Sincro del mondo Ti sei da chiesto perché la grande mele è la capitale del Sincro? Onestamente lo saputo, neanche lo fosse Qui, se viaggi da sola nessuno se ne accogge Anzi, a New York è perfettamente normale essere sole La domanda? Certo Da quanto non lo vedi? Oh, beh, credo... Cinque anni Cinque anni? Ci sono i telefoni, no? Ci sono i telefoni Dopo cinque anni arrivi a ritardo alla stazione Come vedi è coerente Sì, coerente, coerente Cilla Ci ho fatto l'avitudine, d'accordo? Non è un problema per me davvero Quindi non facciamolo diventare un problema Diciamo che abbiamo l'occasione per visitare un po' New York E nel fratello posso farti conoscere il mio vecchio Così magari, mentre lo faccio conoscere a te Lo conosco anche un po' io È la fidanzata di papà Oh, è la fidanzata di papà Quindi le cose che mi hai detto io di sera A casa mia erano solo stronzate? Sì, ti prego, Arce Lasciate Non è il momento Bobby Credo che tuo padre sia un chipper seriale Un bel che passo è nato plegore Ma non l'avrei detto Ma figura Mamma, ma sempre detto che l'uomo più bravo è altro che abbia mai conosciuto Ine Dimentichiamo questa storia di greco Però comunque il Leonardo dove era? Sì, infetti Ma poi, se ci pensi bene, abbiamo avuto di meglio, dai Diciamo il giorno Quello che va a... va d'età Il giorno era così dolce Non soffigli a chi E gli è ancora sempre croce E vogliamo parlare di Leonardo? Leonardo Di professore di filosofia Non ho molto raffinato Non è un genere Ricordo quando mi cade la bianchiera nel piatto Ma questo che c'entra? Aveva 70 anni quando tu ne avevi 34 anni Il caffè per la dolcina di vostri bicocchi Oh, grazie, Bruno Ma dimmi, Bruno Sei fidanzato? No, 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 io non sono mai stato fidanzato Se l'economigliamento non ce l'hai fatto mangiare nulla Ma... Ma te mancava tua madre Lo so, ci sono passato anch'io e come vedi non le sono uscite il bene Sapessi quante volte ho pensato di invitarvi qui A trascorrere da qualche giorno Vi ho fatto anche arrendare le prestanze Le vedrai Ho chiamato una signora madre Per chiedere consiglio Le brame queste cose Sui mobili, sul colore Sull'allontamento Ma poi mi scattava qualcosa dentro Un senso di inadeguatezza Poi, non ci riusci un po' a fissare il terreno Chiamali a lei Ti Ragazzi, vedi a stare un po' qui Questa è anche casa vostra Vedi a stare Da papà Blu? Blu? Sì, è il suo soprannome Perché? È il soprannome che viene Il tuo ex Il mio ex Il mio ex Cioè, qui siamo per l'ottra unito Bellissima Famiglia E dicono che nei sogni Il grande campo Lassù si diventa cambiare le carte Ogni tanto rimanda qualcuno Sulla terra Per qualche giorno Qualche ora Con altre sembianze O chissà Lassù si diventa cambiare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte Lassù si diventa cambiare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte E dicono che non ci riusci un po' a fissare le carte Grazie a tutti.